C'avevo sta ricotta di bufala, ci ho buttato giù il pecorino e poi ci ho messo un sacco di pepe nero E che ci fiamo? Come direbbe Alessandro Borghese, ci fiamo i ravioli, cacio e pepe Guarda che bella sfoglia, ci ho messo il ripieno e poi l'ho inumidita perché se non si appiccica E poi ho preso lo stampino e lo stampigliati, guarda che ravioletto L'ho messo a coce nell'acqua, ma con che li condimo? E che c'è da chiedere con il guanciale? Lo mettiamo a croccantare, lo levamo e ci esaltamo i ravioli con l'acqua di cottura della pasta Non contento, passava di lì un carciofo alla giudia, ho preso le foglie e ci ho fatto delle chips talmente croccanti che mi ballavano i denti quando le magnavo Ho composto questo piatto afrodisiaco col mio guanciale croccantato, le foglie di carciofo e poi dei petali di pecorino E senti che musica! E poi lo maniamo!